Gennaro, va a bordo, Gennaro! Madonna, guarda, due minuti ma io... Bandele, riscaldate, bandele! Bandele, c'è veramente! Ma come si ne ha giocato tutti i giovani? Ho fatto tutti i feriti, tuoi? Oh, io ti andassi chioma, quello che non stai in alto. Sì! Sì! L'ho mancato! L'ho subito! Come era nulla di cosa, c'è un bastardo! No!